Calmonato! Ancora un altro tiro! Un altro blu! Il 9, la Calabria, Rossella. Buonasera a tutti. Buonasera, Rossella, la Folletta. Che storia ci racconti stasera. Che favoletta, Folletta! I Bacchitos! Bacchiti, fammi la parte. La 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 Ch Justo! Come and dance, 국elo! La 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 Oh, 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 oh. A dare you Tutto farei per voi! Il 14, il Veneto, Beatrice. Buonasera. Sei! Ma vai! Ma vieni! Ma chi sei? Ma chi sono? Uè! Grazie! Dottoressa, un attimo e pollo subito da te! Allora, prima o poi le morirò qui di arresto cardiaco sul rocchettone.